Le stelle come filo conduttore di quest'estate che volge al termine in uno dei borghi più belli d'Italia, Morano Calabro e così nel suggestivo scenario del Castello Normanno si è brindato con buon vino di aziende vitivinicole locali in abbinamento a sapori di terra e mare dello chef Pierluigi Vacca. Oggi nel Castello di Morano, in una location da sogno, ci sono le eccellenze calabrese del mondo dell'enogastronomia e della musica. La Calabria straordinaria che vogliamo, nelle eccellenze rappresentate dallo chef Pierluigi Vacca e da alcune delle migliori cantine del palinsesto calabrese, si incontrano qua nel Castello Normanno per rendere ancora più straordinaria la nostra bellissima Morano. La serata all'insegna della promozione del territorio è stata allietata da musica dal vivo e da un percorso d'arte. Il tutto in un'atmosfera magica creata dalla luna che ha fatto capolino dalla torre del castello. Brindiamo all'estate che sta terminando con l'occhio già rivolto agli eventi che accompagneranno il periodo invernale e con una speranza di poterci non solo riabbracciare l'estate prossima ma poter guardare ad un futuro radioso insieme guardando ad una Calabria che ha voglia di crescere, che ha voglia di diventare un'eccellenza nel panorama nazionale.